Spampisco orpa oggi Lui c'ha il dado in piazza, molle Adesso si lavora Ha detto che c'ha il dado in piazza Poi cosa vuol dire non lo so Io sono in piazza da anni Ma il dado in piazza non so cosa vuol dire Molto diverso Siccome lui l'ha messo nella famiglia Contrata Cazzo che jump Il manico, l'ho sempre detto io che non è la moto Il manico Perché il motore finisce No, perché il motore finisce Finisce? Il contrario Il motore finisce Perché il motore finisce Ma cosa sai prima? Ho fatto seconda Ho fatto prima quel pezzo lì Perché mi stanca molto Mi stanca molto Devi guidare, mi stanca perché Scappa via